Mentre ero via, è successo qualcosa tra voi due? Mi dispiace, amici. Falso allarme. Allora? Arriva il giorno in cui devi prendere una decisione. Può essere una scelta professionale. Ma smettila, che ti salta in mente. O una scelta personale. Ehi, ti va una birra dopo rosso? Ma è sempre una questione di integrità. No! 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 You don't see me fly into the red One more your day Just follow the seasons and find the time Reach for the bright side You don't see me fly into the red One more your night Just follow the day Si tratta di inseguire ciò che vuoi veramente Ecco la tua birra Anche se devi dimostrare che c'è qualcuno a cui tieni L'hai... l'hai fatto per me? L'idea mi divertiva Ora sono due le bionde con cui non farei sesso Non fa niente È una cosa così eccitante Alla salute E a volte Devi fare solo ciò che è giusto per gli amici No, Sean, non c'è stato niente Già, come pensavo Grazie allora Ciao Anche se vuol dire sacrificare la propria felicità Dottor Dorian Alla fine conta solo essere orgogliosi della decisione presa E a reach for the sun Io... A presto La self-dicina A presto